I 5 yacht più costosi del mondo. Al quinto posto, con un valore di 500 milioni e 39 appartamenti al suo interno, Somnio. Al quarto posto, Topaz, valore 527 milioni di dollari, ha un campo da tennis al suo interno. Al terzo posto, con la difesa antimissile e un valore di 650 milioni di dollari, Azam. Al secondo posto, Eclipse, con un valore di 1,5 miliardi di dollari, costa 80.000 euro al giorno. Seguici anche su Instagram se vuoi rimanere aggiornato su temi come curiosità, finanza e informazione. E al primo posto, con 100 tonnellate di oro e platino al suo interno e un valore di 4,5 miliardi di dollari, History Supreme.